I'm rolling by like thunder now Is I looking your eyes Sai una cosa, magari uscirà con me ma non andrà mai oltre Ha un ragazzo, Rocca, avrà almeno 40 anni Ma è un idiota, ce l'ha scritto in faccia quel bastardo Sarà anche un idiota ma è il suo manager Le procura lavoro quindi non rischierà mai di perdere tutto Vieni con me, ma che ne sai? La devi far sognare, Nico Se resta con quello tra 20 anni farà ancora tournée sulle spiagge Io vorrei tanto farla sognare Ma con che cosa la faccio sognare? Non abbiamo neanche i soldi per pagarsi il concerto A proposito di quell'idiota, forse ho un'idea Parli di Rocca? Sì, mio padre lo paga in contanti E a questo punto avrà fatto parecchi soldi Capisci che intendo? No Stai scherzando? No, mai se si parla di soldi Li metterà nella cassaforte della sua camera È il colpo perfetto, possiamo tentare Ti prego, dai, se dovessero beccarci Non ci beccheranno mai, sono soldi che prende in nero Non sporgerà a denuncia Ma no, se lui ci becca Ci spacca in due, fidati Non mi piace, non mi piace Quello è un vero animale Neanche a me piace, per questo gli freghiamo i soldi Così farai il concerto di Ferragosto E avrai anche il resto Ci sto Ok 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 Ecco, rifatti gli occhi D'accordo, tu stai fuori e fai il palo Va bene per te? No No No